E ce n'è di gola, eh? E certo, modestamente, guarda che collo! Eh, io mi sono avvicinata così e tu che mi hai fatto, che mi hai fatto? Questa! Qualcunzione, le simpatie! Eh, che amo le simpatie! E adesso vai a mangiare alla messa! Si è acceso il fuoco! Scappa, scappa! Schivata per un millimetro! Il suo giorno fortunato! Lo scherzo del topino finto! Altro scherzo! Io mi sarei lanciata nel banco frigo, a voto del latte! La sveglia maledetta! Basta scegliere il suono adatto e mettere a tutto volume! Risultato garantito! La vita è fatta a scale! C'è chi scende e chi si fa male! Bella arriva, eh? Lo rivediamo? Il mattino ha... La fattuta in faccia! E non è un bel modo di cominciare, signora! Ciao mamma, noi andiamo, eh! Prima uno! Sì! E poi l'altro! Oh, sono gemelli, eh! Pure nella caduta! E' arrivata la pizza! Eh, bella, eh! Quando te la consegnano la pizza, bella calma! Cioè, volevo dire, anche fredda va bene, eh! Capoccione! Vado a fumare una sigara! Visto? Fumare fa male! C'è scritto pure! Amica di... Sì! Chi ha fatto quel disastro per terra, eh?